Non è la quantità di tempo che abbiamo passato con una famiglia l'importante, ma è come l'abbiamo passato, ragazzi. Ciao ragazzi, bentornati da Matto Animato, il grande format di YouTube che vi insegna che non bisogna essere per forza piccini per ricordare l'infanzia. E allora andiamo subito col ricordo di oggi. Parleremo di 3 saghe fantasy che veramente hanno accompagnato tutta la nostra infanzia. Parleremo di Harry Potter, Il Signore degli Anelli e Le Cronache di Narnia. Il titolo che ho messo al video Matto Animato di oggi non è casuale, è proprio perché io ritengo che queste siano le 3 saghe fantasy che più hanno insegnato la vita. Nel 2001-2003 è uscita la trilogia del Signore degli Anelli diretta dal grandissimo maestro Peter Jackson, che veramente ha incantato tutto il mondo. Tratto dall'omonimo libro di John Ronald Reuel Tolkien, non soltanto insegna cos'è la vita, ma soprattutto ci insegna una miriade di cose che ci fanno capire quanto Tolkien fosse un tuttologo. Lasciatemi spiegare meglio. Quando noi leggiamo un romanzo, solitamente tendiamo a immedesimarci con alcuni personaggi, cerchiamo di conoscerli nel profondo, cerchiamo quasi di farli diventare come dei nostri migliori amici, perché vogliamo seguire tutte le loro avventure e non ci interessa quanto tempo impiegheremo per capire come un'avventura si propaga nell'arco della storia. Noi vogliamo solo sapere se quel personaggio prenderà le scelte giuste oppure se seguirà una determinata via che è quella che già noi ci siamo prefissati oppure immedesimati. E il momento stesso in cui capiamo che molte nostre considerazioni erano sbagliate oppure erano incomplete aggiunge molta più adrenalina a quello che andiamo a leggere, e secondo me il Signore degli Anelli usa fedelmente questo potere. Questo perché all'interno del corpus tolkieniano, non soltanto del Signore degli Anelli ma in generale, anche per quanto riguarda lo Hobbit, il Silmarillion, i racconti incompiuti, anche tutti i vari testi che si sono susseguiti nel corso dei vari decenni, scritti dagli allievi di Tolkien oppure dai figli di Tolkien o da chiunque abbia voluto studiare Tolkien, ci fanno veramente capire quanto Tolkien non fosse soltanto un glottoteta, uno scrittore e un insegnante di letteratura, ma fosse prima di tutto una persona che voleva seriamente tramandare dei valori morali, dei valori umani, che aveva studiato per tantissimi anni con i suoi poemi anglosassoni. Ma cosa insegna sostanzialmente il Signore degli Anelli? Basti pensare a tutte le scene in cui compare Gandalf, ci fa dono di preziose nozioni morali e lezioni filosofiche sulla vita e su come comportarci che veramente non si possono non ascoltare. Soprattutto la famosissima scena della Compagnia dell'Anello dove Gandalf sprona Frodo a non odiare troppo Gollum e soprattutto gli fa capire quanto Bilbo abbia preso la scelta giusta a lasciarlo vivere. Ma non soltanto, ci sono tantissime scene di Gandalf all'interno del Signore degli Anelli che ci fanno capire quanto lui sia veramente il vero maestro di vita di questo libro. Ma non soltanto lui, anche Bilbo rappresenta veramente un sentimento molto profondo, il sentimento della scoperta e della curiosità. Nella trilogia prequel/sequel cinematografica del Signore degli Anelli, ovvero lo Hobbit, anche Bilbo ci fa dono di una grande perla di saggezza, ovvero quando parla a Thorin spiegandogli perché lui abbia deciso di tornare. Perciò sono tornato, perché voi non ce l'avete una casa. Vi è stata portata via. E voglio aiutarvi a riprendervela se posso. Il Signore degli Anelli e lo Hobbit non sono soltanto dei film carichi di tensione e anche di bellezza scenica, ma anche di fantasia nel raccontare una storia, ma anche nell'insegnare la storia. Ecco perché io continuo a ripetere che il modo migliore per insegnare a qualcuno non è spiegandoglielo soltanto, perché spiegare non implica il metterci dentro la propria emozione, significa soltanto raccontargli qualcosa che già esiste. Ma se noi riusciamo a insegnare qualcosa che già esiste, però mettendoci il nostro tocco, che può essere un tono diverso oppure parole differenti, oppure aggiungere un qualcosa che sia collegato a una nostra esperienza personale, e credetemi, nel Signore degli Anelli ci sono un sacco di esperienze personali di Tolkien, la lontananza dei figli o dei membri della famiglia, perché suo figlio Christopher è partito anche lui per la guerra negli anni 40, e poi non solo, anche il perdere la famiglia. Tolkien è diventato orfano molto presto. Poi l'amicizia. I valori più importanti nel Signore degli Anelli sono l'amicizia, l'umiltà, ma anche il coraggio, la lealtà, l'onestà, tutte quelle cose di cui un leader deve essere padrone, e il miglior rappresentante di questa figura ovviamente è Aragorn, perché Aragorn rappresenta veramente il superare il passato. Lasciatemi spiegare cosa intendo. Aragorn è un personaggio abbastanza complesso nel Signore degli Anelli, perché mentre Gandalf rappresenta la filosofia di come si fa ad affrontare veramente la vita,
Aragorn rappresenta il dover affrontare il proprio passato, doverlo lasciare andare e prendere delle decisioni importanti che avranno ripercussioni su tutto il futuro della nostra vita. Aragorn nel libro, ma anche nel film, è costretto a mettere da parte l'amore per combattere per la salvaguardia di Gondor, di cui lui è il legittimo sovrano, e la sua lotta interiore è davvero terribile. Infatti per tutto il film lo vediamo come una figura perennemente triste, sa qual è la scelta giusta da fare, ma ha molto timore di intraprenderla perché teme di non poter tornare indietro e riabbracciare Arwen, ma la scelta si rivelerà giusta e soprattutto lui sceglie di dare fiducia ai suoi amici e soprattutto ai piccoli hobbit. Ma la cosa più bella in assoluto è una cosa che poi si ricollegherà anche a quello che dirà Gandalf nello Hobbit molti anni dopo, quando parlerà con Galadriel e dirà questa frase: Io ho scoperto che sono le piccole cose, le azioni quotidiane della gente comune che tengono a bada l'oscurità. Semplici atti di gentilezza e amore. Adesso ragazzi, ripensando a questa frase di Gandalf, torniamo un attimo indietro al ritorno del re quando c'è l'incoronazione di Aragorn e vediamo questa scena. In una piccola scena che può essere descritta enormemente nel romanzo, Tolkien ha inserito tutto quello che ci deve essere per farci capire che le piccole cose della vita rappresentano veramente il più grande tesoro esistente e sono quelle che molto spesso ci riserveranno le più grandi sorprese. Il Signore degli Anelli è un maestro di vita, è una storia che ci viene raccontata per capire veramente quali sono i valori e anche i giusti momenti in cui affrontare la vita e soprattutto capire come superare gli ostacoli che lei stessa ci metterà davanti. Il destino per noi è già scritto, ma siamo noi a decidere come intraprenderlo. Qui da matto animato la fantasia regna sovrana e qui su YouTube, credetemi, io conosco una persona che veramente sa cosa significa ricordare l'infanzia, ma al tempo stesso farci sognare. Penso che molti di voi conoscono già Capitan Mike Sparrow, ebbene questa volta ho deciso di farvi un piccolo regalo. Vai Cap, tocca a te! Tom e Jerry ci sono qua, tanti piccoli e grandi inseguimenti. Questa coppia sono divertenti. Fantastico ragazzi, capite perché Capitan Mike Sparrow è veramente un grande? Con questa piccola sigla mi ha veramente riaperto un mondo. Quattro anni fa lo scopo principale di Matto Animato non era far ricordare l'infanzia, ma era vivere la fantasia e capire come creare la fantasia. E secondo me la miglior saga che ci aiuta a capire come la fantasia può nascere, ma al tempo stesso può aiutarci a comprendere quali sono le cose che vanno e non vanno della nostra vita, è sicuramente la mitica saga di Harry Potter, scritta da Joanne Kathleen Rowling nel 1997 e pubblicata tra il 97 e il 2007. Questa saga è veramente insuperabile. Perché ho deciso di mettere Harry Potter come maestro di vita? Beh, è molto semplice. Innanzitutto perché all'interno ci sono valori molto più profondi e anche molto più, per così dire, personali rispetto al Signore degli Anelli, perché Harry Potter è una saga che tocca da vicino il significato stesso di famiglia, perché mentre il Signore degli Anelli riguarda più che altro la filosofia del dover prendere determinate scelte, Harry Potter riguarda da vicino la filosofia di cosa vuol dire veramente famiglia. Vi faccio un piccolo esempio. Ci sono un sacco di personaggi
all'interno della saga che hanno rappresentato delle figure paterne per il protagonista o per i protagonisti. Basti pensare che solo Harry Potter ha avuto ben 5 figure paterne: suo padre James, Remus, Silente, Hagrid, Sirius, ma ci sono anche altre tipologie di figure paterne che ha avuto Harry che sono difficilmente riconoscibili. Prima fra tutti, Piton. E prima che mi linciate nei commenti lasciatemi spiegare. Piton, fin dal primo anno di Harry a Hogwarts, ha sempre dimostrato un certo astio nei suoi confronti, questo è vero, ma perché nel profondo non sopportava che lui fosse identico a James. Ma nonostante tutto Piton ha sempre cercato di proteggerlo. Lui amava Lily con tutte le sue forze e quindi questo è un altro significato importante, perché Piton fa parte della famiglia di Harry, perché per tutti gli anni a Hogwarts lui ha sempre cercato di proteggerlo, sia al primo anno contro Raptor quando gli lanciava le maledizioni durante la partita di Quidditch, quando ha cercato di insegnargli l'oclumanzia per provare a placare i suoi incubi tremendi, quando gli ha donato la sua lacrima per vedere i suoi ricordi e capire perché ha agito in quel modo, quando ha scelto di tradire Voldemort per proteggere Lily, James e Harry. È vero, ha sempre agito nell'ombra e in modi e per vie misteriose, questo è vero, però Piton ha sempre avuto a cuore il destino di Harry e ha sempre cercato di tenere lontano Harry per non rischiare di metterlo ulteriormente in pericolo più di quanto già non fosse. Ecco un vero significato di famiglia, che molto spesso ci porta a prendere decisioni difficili, ma sappiamo di doverle prendere per mettere al sicuro coloro a cui vogliamo più bene. E questa è la visione di Piton. Ma soprattutto un'altra cosa importante all'interno della famiglia non è soltanto coloro che ci hanno messi al mondo, che ci hanno cresciuti, ma anche coloro con cui decidiamo di passare il tempo e a cui decidiamo di dedicare tanto del nostro tempo, gli amici, perché loro veramente ci sono vicini in tantissime situazioni, sanno come aiutarci e molto spesso ci conoscono molto meglio anche dei nostri stessi parenti. E Harry nel suo mondo magico ha avuto un sacco di amici, i più importanti naturalmente sono Ron e Hermione, ma c'è anche un'altra persona che conosce molto bene Harry e che ha desiderato per tanto tempo essere suo amico, ma ha sempre avuto troppa paura: Malfoy. Malfoy anche lui è un personaggio particolare, perché mentre Piton ha agito nell'ombra per cercare di difendere Harry da tutto quello che sarebbe successo, Malfoy ha sempre avuto 2 pensieri in mente: onorare la memoria della sua famiglia, ma in secondo luogo un desiderio estraneo alla famiglia. Lui desiderava più di ogni altra cosa essere amico di Harry Potter. Lui sperava al primo anno che Harry fosse un serpeverde, perché desiderava ardentemente diventare suo amico. Infatti fu il primo, non appena entrati a Hogwarts, eccezion fatta per Ron e Hermione, a parlare a Harry, a dire che lui era Harry Potter, a far sì che venisse riconosciuto e adorato fin da subito, per così dire. Anche questo è un altro significato importante di famiglia. Molto spesso avere un desiderio non ci fa vedere la cosa in maniera troppo oggettiva. Draco desiderava ardentemente essere amico di Harry, ma non sapeva che per essere amico di Harry doveva essenzialmente comportarsi in maniera diversa. Ultimo argomento importante che tocca molto da vicino il significato di famiglia in Harry Potter è il significato di felicità. Non c'è niente che ti renda più felice di una famiglia come si deve, una famiglia che ti vuole bene, una famiglia amorosa, affettuosa. E Harry ce l'aveva. Lily e James erano 2 genitori molto affiatati e molto amati, perché all'interno di Hogwarts Lily era ben voluta da tutti. La professoressa McGranit ha pianto fiumi di lacrime e ha più volte detto che Lily era la sua allieva preferita. James invece era circondato dai malandrini: Messer Codaliscia, Luna Storta, Felpato, Ramoso, Sirius, Remus, Codaliscia. Aveva tanti amici. È vero, James a scuola era un bullo, ma con l'avvicinamento a Lily questa cosa è molto cambiata e il significato di famiglia viene messo a dura prova soprattutto in 3 libri, nel primo, nel terzo, ma soprattutto nel settimo, dove Harry è cresciuto e capisce veramente cosa vuol dire famiglia, cosa vuol dire sacrificio, e dice questa frase: mi dispiace, non ho mai voluto che qualcuno di voi morisse per me. Che veramente racchiude tutto il dolore e la sofferenza immensa che ha provato Harry in quegli anni. Ma soprattutto un'altra scena molto bella è nel primo film, quando Harry trova lo specchio delle brame. Mamma. Papà. Ragazzi, tutti noi abbiamo pianto vedendo quella scena, non possiamo negarlo. Ma poi nel terzo film, quando Sirius dice questa frase: è crudele che io abbia passato così tanto tempo con James e Lily e tu così poco. Non è la quantità di tempo che abbiamo passato con una famiglia l'importante, ma è come l'abbiamo passato, ragazzi. E Harry ha passato il suo primo anno di vita essendo amato, accudito e soprattutto
essendo protetto dal sacrificio dei suoi genitori. Il terzo libro e il terzo film in particolare sono molto importanti ai fini della trama, non soltanto perché troviamo finalmente qualcuno che fa parte della famiglia più stretta di Harry, infatti Sirius è il padrino di Harry Potter, ma soprattutto lì ci viene narrata molto bene il significato di felicità con la figura dei dissennatori, quanto sia importante creare attorno a noi dei ricordi felici che ci potranno sempre salvare nelle situazioni più buie. La terza di cui vi volevo parlare, Le Cronache di Narnia, ci aiuta a rispondere a questa domanda. La vita, essenzialmente, perché ci pone davanti degli ostacoli? Perché noi cresciamo, noi nasciamo in un determinato ambiente, cresciamo in un determinato luogo e cresciamo in una determinata famiglia. Le Cronache di Narnia ci insegnano a cavarcela da soli in determinate situazioni. Sostanzialmente Le Cronache di Narnia sono 3 film su 7 libri e si sono concentrati soprattutto sulla saga riguardante la famiglia Pevensey con Peter, Lucy, Edmund e Susan. E all'interno di questi 3 romanzi il fattore chiave è la fede. All'interno delle Cronache di Narnia ci sono un sacco di riferimenti alla religione cristiana, ma soprattutto ci insegnano che se vuoi davvero superare un ostacolo devi prima di tutto capire cosa puoi fare tu per superarlo e che non puoi sempre contare sull'aiuto degli altri. Devi prendere tu la decisione e la scelta di superare quell'ostacolo, superare quel tuo problema e cercare il modo di andare avanti. E questa cosa è narrata molto bene nel libro Il leone, la strega e l'armadio, il primo dove compaiono i 4 fratelli Pevensey. In quel libro la protagonista è la piccola Lucy, ma il vero cambiamento inglobato all'interno di un personaggio è rappresentato da Edmund Pevensey, che in quel libro diventa quasi una sorta di traditore della sua stessa famiglia, coinvolto da vicino con la strega bianca, che però alla fine capirà di amare davvero la sua famiglia, che gli manca e che non vorrebbe mai che gli capitasse qualcosa di sbagliato. Tutto questo rappresentato anche dalle parole stesse di Aslan, che ci spiega come Edmund ha un tormento dentro di sé che deve essere superato, ma che soltanto lui deve superare, e ce lo fa capire con questa scena. Pace, o Reus. Sono certo che esistano spiegazioni. Aslan inoltre rappresenta veramente la fede e il potere assoluto di Narnia, ma al tempo stesso rappresenta anche un grande sacrificio, ed è quel sacrificio a far capire a Susan e Lucy che Aslan sarà sempre la loro guida. Le Cronache di Narnia essenzialmente hanno dei messaggi un po' più semplici da comprendere rispetto a Harry Potter e al Signore degli Anelli, ma non per questo sono meno importanti. Ci sono scene all'interno dei film che veramente colpiscono fin dal primo secondo lo spettatore, perché il rapporto tra Peter e Edmund viene messo a dura prova fin da subito. La fantasia di Lucy, che doveva servire come collante per i 4 fratelli, diventa il motore chiave con cui parte tutto quanto, la loro esplorazione di Narnia, e serve veramente a far comprendere ai fratelli che c'è dell'altro, oltre alla loro vita nel mondo reale. Susan invece in questo libro sembra rappresentare sembra fare un po' da personaggio di contorno, ma in realtà è la voce della ragione. È un po' il collegamento diretto tra la fantasia e la realtà. 4 messaggi molto importanti che servono allo spettatore e al lettore per capire davvero che molto spesso bisogna cavarsela da soli senza dover per forza contare sull'aiuto degli altri per superare un problema, perché contare solo sull'aiuto degli altri non ci aiuta a maturare, mentre nel Signore degli Anelli era prendere le scelte e accettare le conseguenze. In Harry Potter era il significato stesso di famiglia e di felicità. Nelle Cronache di Narnia il messaggio chiave è maturazione, e tutti i fratelli subiscono un processo di maturazione. Ragazzi, abbiamo affrontato 3 saghe molto diverse tra loro. Sono tutte a tema fantasy, tutte ambientate in mondi diversi rispetto al nostro, ma è questo il motivo per cui io reputo il genere fantasy il modo perfetto per arrivare al cuore di tutti quanti noi, perché tutti noi ci soffermiamo maggiormente sulle cose epiche di questo genere, ma
ma in pochi si fermano davvero a riflettere sulla filosofia e sulla morale che sta dietro a queste storie. Secondo me sono le 3 migliori saghe fantasy di tutto il Novecento e anche le 3 migliori saghe cinematografiche di genere fantastico del XXI secolo. Noi purtroppo ci dobbiamo salutare anche oggi, ragazzi. Spero che questa puntata di Matto Animato vi sia piaciuta. Non mi resta che salutarvi e noi ci vediamo come sempre la prossima volta. Ciao ragazzi!